Ehi, grazie. Stai solo scalando E' un po' di nuova Sto a far benzina e sto a far nuovo Ci venga il benzinaio quando ero vecchia mia Fermati, fermati che c'è il mio bravario Non c'è la strada E' un po' di nuova Come fare l'impressione di passare Lo è stato accaduto Lei si sfruttano le proprie sui porti E' un po' di nuova E' il mio bravo E' un po' di nuova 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 Andate a ritorno Milano 3 minuti Per questo video qui, perdiamo il video del 300 mi piace No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.